Salve a tutti e benvenuti ad un nuovo video di Cucina, Gioia e Fantasia. Io sono Lisa e oggi qui con me abbiamo Casalina, benvenuto, Norberta, Valeria, benvenute. Oggi andiamo alla scoperta di un attrezzo molto antico, la trafila di bronzo, conosciuta in gergo come arbitrio o arbitio, un attrezzo antico del passato che veniva utilizzato per realizzare diverse forme di pasta. Andremo a conoscere gli usi, i costumi e la tradizione che ci sta dietro a questo prezioso strumento, ma tutto questo dopo la sigla. L'arbitrio è una vera e propria pressa che sfrutta il meccanismo della vite senza fine per trasformare la forza muscolare in energia necessaria per spingere la pasta attraverso i fori della trafila. La trafila è la parte finale di un grande ciclo della produzione agricola che parte dal duro lavoro dei campi con la preparazione dei terreni, con la semina, la raccolta, quindi tutto il ciclo del grano che viene poi trasformato in farina necessaria per realizzare pane e pasta utili per il fabbisogno delle famiglie. Non tutte le famiglie potevano permettersi l'arbitrio perché era un macchinario che aveva un certo costo e quindi la pasta molto spesso veniva fatta in casa manualmente. L'arbitrio invece permetteva di poter realizzare diverse forme di pasta con facilità e con meno tempo, ed è per questo che molte amiche o parenti si riunivano a casa di una donna che possedeva appunto questo strumento e tutte insieme si dice uscivano la pasta. Quindi era un momento di condivisione, era un momento di socialità, di stare tutti insieme, quindi uscire la pasta era un momento di gioia e di felicità, così come tante altre attività che venivano seguite tutte insieme a gruppo. Adesso andiamo ad analizzare i materiali, la struttura e le componenti di questo macchinario. L'arbitrio o la trafila in bronzo ha una sorta di tavole in legno. Il legno doveva essere un cipresso, la quercia, il rovere o il faggio. Sostanzialmente doveva essere un legno molto forte, doveva essere un legno pesante perché doveva fornire una certa stabilità in modo che non barcollasse, quindi doveva essere molto resistente alle sollecitazioni. Ma come funziona l'arbitrio? Il funzionamento è semplicissimo, basta sollevare la grossa vite, adagiarla e all'interno del cilindro basta porre la trafila con la forma di pasta desiderata. La si inserisce all'interno, dopodiché viene inserita la pasta all'interno del cilindro, si solleva nuovamente la vite e si pone al di sopra della grossa vite il manico a doppia impugnatura. Dopodiché, a forza di braccia, lo stantuffo va a premere la pasta che fuoriuscirà dall'arbitrio a seconda della forma di trafila scelta. Valeria adesso taglia la pasta e la inserirà all'interno del cilindro dell'arbitrio. Adesso facciamo la pasta. Inseriamo la trafila all'interno del cilindro. Inseriamo la pasta all'interno del cilindro, solleviamo il chiodo e Roberta inserisce il manico e iniziamo a ruotare. Come vedete stiamo facendo i bucatini, ma possiamo realizzare tanti formati di pasta, come maccheroni, cavatelli, la pasta riccia, possiamo realizzare anche i biscotti grazie alle trafile appropriate. A questo punto la pasta viene tagliata in base alla lunghezza desiderata.
Il processo di lavorazione della trafila in bronzo conferisce alla pasta una certa rugosità e questo fa sì che abbracci meglio il sugo e quindi sia molto più gustosa. L'arbitro è naturalmente un oggetto ormai in disuso ed è molto ambito dai collezionisti. E questo strumento fa parte della nostra tradizione, dei usi e costumi di un tempo ed è necessario che le future generazioni conoscano e apprezzino questo prezioso strumento. Noi abbiamo un ricco patrimonio di culture e di tradizioni ed è importante che le future generazioni conoscano la storia, perché non esiste un futuro senza conoscere senza sapere da dove veniamo. Trovate la pasta trafilata in bronzo sul sito sicanisolidaleshop.com, dove trovate prodotti biologici e genuini di altissima qualità provenienti dal territorio dei Monti Sicani. Inoltre, sempre nello stesso sito, potete trovare anche oggetti realizzati artigianalmente. Ricordo ancora che i proventi ricavati dall'acquisto di questi prodotti hanno uno scopo sociale, infatti verranno adoperati dalla cooperativa Santa Maria di Gesù e dell'associazione L'Arca Onlus per progetti di integrazione e inclusione sociale a favore di soggetti diversamente abili e socialmente svantaggiati. Prima di salutarvi, inoltre, vi ricordo di seguire, di iscrivervi sul nostro canale YouTube Sicani Solidale, lasciare un like, scrivere un commento o condividere il video. Io vi do appuntamento al prossimo video, un saluto da me, Rosolino, Roberto e Valeria, e alla prossima, ciao!